5, 4, 3, 2, 1 Prendiamo subito il buff E' lì nel tuo tiro Resta lì Passate i miei vicini Merda Eh, cavo Troppo in mezzo sta Gruppo 1 finito Pagliamo, 2 Prendete il buff Chi non l'ha preso ora lo va Peron torna un po' dietro Lo sta per ridare E' l'85 il boss Ragazzi il buff Ok Vai No No Ok La seconda è fatta Com'è il gruppo sopra? Terzo gruppo sopra Amico un innerve No Sì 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 ci siamo Ci siamo Fermi Quando vuoi Fermi Salute Fermi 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 Sì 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 Fermi Sì Sì Fermi Sì Sì L'alga ragazzi mi si blocca il computer Fermi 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 Source Come potre paulo Eh la torta Noti Sì L'apò crear flashing Non Llök Mi raccomando ragazzi, adesso non lasciamo le pozze Guarda, ho l'hug io che ho un PC abbastanza buono Questi effetti qua che sono fatti con la mininchia Un motore grafico di dieci anni fa Prendi il portale del lock Alla Via quei debuffs Via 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 Palla Andrite Via quei debuffs adesso Via quei debuffs Ok, ora tutti a prendere il gruppo 5 Tuo Prendiamo l'add Ok, prendi l'add, io prendo il boss Quanto abbassassi resetta un attimo Qui ha il boss Tanto non 2 per resetta un attimo La riprendo Via quei debuffs scappa ragazzina scappa bloccato lancio la palla tuo porto lad? si adesso ragazzi son bloccato lancio la palla togliamoci il buff poi facciamo lad via quei debuff subito prendilo lancio prendetela siamo su lad gruppo 5 finito e chi appa gruppo 6 allora si lo vedo guardo io guarda è morto? si si clicchiamo lì è troppo lontano ok arriva un secondo poi arriva io uno smette avanti vai più avanti vai più avanti gruppo 6 fatto via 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 Spero Tu Via quelle buff Attenti Andiamo di evitare il danno il più possibile Via quei debuff Ce l'hai Mi raccomando ragazzi non facciamoci firare Via qui debuff Giriamoci Uno Via quei debuff Dai spremiamo questi pg ragazzi Via qui debuff Giriamoci Giriamoci Dai oh Riposizioniamoci forza Via qui debuff Giratevi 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 Tutto eh Bravi Nooo Crepando così Vabbè Ma benissimo non vede Dimmi riesce il trinket Ma che palla sta sanguinella Pezzettaro Tidio la sanguinella